Sì, guarda papà. Cosa? Il sole. Lo catturo. Pau! Sai se ti ti amare. Dove vai? Dal mio padre. Sane, dal compagno. Protegge la gente di mare. Tutti abbiamo bisogno di protezione. Tu non hai paura sempre sola. Io non sono sola. Se ci sono io non devi avere paura. Tu non hai paura. Tu non hai paura sempre. Spazio 1-0-0-1. Io mi chiamo Bassim. Anna. Anna, dove vai? Mi piace Massimo. Non, non, non. Non, non, non. Non, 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 non. Tu viens avec moi. – Sous-titrage FR 2021